C'era una volta lo Yeti Tubone Ti stavo quasi per calpestare un'altra volta Che si dice? Se viene avanti Che conduceva una vita molto impegnativa Sono Yeti Yeah Scancio! E che un giorno ricevete una proposta che non poteva proprio rifiutare Aiuto! Oh madre! Portami la donna più bella del mondo! Prince! Lissi! Prince! Lissi! Bravo maestà! Preso in pieno! C'era sempre la stessa volta Lissi Una principessa non troppo sveglia Sposata con un principe non troppo azzurro Goal! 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 Campioni del mondo! E... Prego! I destini di questi tre personaggi si incrociarono in una notte buia e tempestosa Fermati mostro! Mettimi giù! Ho i piedi gonfi Lo stomaco vuoto E quindi mi gira proprio male Chiaro! Non la voglio guardare la mappa Che ce l'abbiamo a fare? Il navigatore altrimenti Appena possibile conversione Adesso toccherà a Franz Trovare la sua Lissi Per salvarla dal mostro Oh no! Posso avere un po' di tè? No! Io non ho amici Non hai amici? Ah! Non so più se voglio tornare dal mio Franz No no! Fermo! Ma se è vero che gli opposti si attraggono Chi saranno quelli che vivranno per sempre insieme felici e contenti? Lorella Cuccarini è Lissi Principessa alla riscossa Ciao! Da gennaio al cinema